Non avevo mai visto un cucciolo d'uomo prima. È così... minuscolo. Magara, perché io sono diverso? Tu sei speciale, fratellino. Hai due mani, perciò usale. Salta. Sì! Baloo! Levati di mezzo! Non devi farti trattare così. Noi lupi siamo fatti per stare insieme. Non è un lupo. Ho notato il modo in cui guardi il villaggio. Mowgli, tu sei uno di loro. E adesso ho l'occasione di dimostrare che appartengo al bravo. Tu sarai sempre mio figlio, Mowgli. Niente cambierà questo fatto. La giungla sta cambiando. L'uomo se ne prende sempre di più. E il ragazzo può essere la nostra speranza di sopravvivenza. Abbiamo paura di quello che l'uomo potrebbe farci. Il branco ha bisogno di te, Mowgli. Guarda, guarda. Ma quanto sei cresciuto. Io non sono, ma non sono neanche un lupo. Chi di voi vuole seguire? Cucciolo duomo. La giungla intera ha tenuto d'occhio le tue mosse. Non fallirò. La giungla intera ha tenuto d'occhio le tue mosse.